nostalgia non sai quante volte ti cerco tra universi di persone costruendo castelli di speranza fatti di granelli che portano scolpito il tuo viso la nostalgia di te non mi dà pace basterebbe un secondo toccherei la tua anima mamma non sai quanti mari ho dovuto navigare senza la tua vela ma si fiera di me alla fine ho raggiunto la riva la tua assenza non l'ho vissuta un fiore che decide di non sbocciare quante volte ti ho dovuto rincorrere per le solitarie vie di questa terra troppe volte ho dovuto cambiare pelle pur di averti vicino e quante volte dovrò versare lacrime fatte solo del tuo nome mamma quel che resta è solo silenzio